Niente, pronto per il test, non ho connessione, non sta trasmettendo niente. Ciao Mauro, non lo so, Mauro con una cosa. È sicuro che hai avuto un nuovo sponsor? No, questo è un nuovo sponsor. Dobbiamo mettere la musica di sottofondo. Guarda, no, allora aprendo il flusso. Ci sei? Allora, aprire il flusso 7 minuti prima della partita, mandare in onda lo spot del club inizialmente, con musica di sottofondo che non ho, mandare in onda spot categoria divisione, aprire il flusso video dal campo anche se il telecronista e le squadre sono già entrate. Vabbè, noi entriamo. Non ho capito l'ultima cosa che ha detto. Se sono già dentro le squadre, praticamente entriamo quando vogliamo. Dopo il 7° minuto noi siamo live, se le squadre sono già in campo e bisogna di entrare in live, di parlare, entriamo. Altrimenti devo lasciare l'immagine. L'unica cosa è che finché non entriamo live con le immagini, a posto. Subito dopo la chiusura del flusso mandare in onda lo spot per il massimo con musica di sottofondo. Intervento.
bagno a recuperare anche una serie.
pomeriggio da Luigi Falqui con le immagini a cura di Alberto Tosini. Siamo pronti a vivere insieme a voi Cagliari Kickoff, sesta giornata di Serie A al Palacconi A. Manca pochissimo all'inizio della sfida, squadre che stanno per entrare in campo, squadre che hanno vissuto due inizi diversi di stagione. Kickoff è tra le squadre che vuole essere assolutamente protagonista nella corsa a un piazzamento ai playoff. Ci vuole provare naturalmente il Cagliari dopo esserci riuscito anche nella sua prima stagione in Serie A. Importante sarebbe per il Cagliari oggi ricominciare a fare punti, ne ha fatti soltanto in una partita quest'anno, proprio qui in quel caso contro la Femminile Molfetta nella seconda giornata. Kickoff reduce invece da un punto importante contro la Lazio. In generale ha la possibilità oggi di supera, di staccare in classifica la Lazio, di agganciare Altamura, e Kickoff che vuole trovare risposte importanti, ha già dimostrato solidità in casa, vuole migliorare il suo score in trasferta. Coach intanto, tecnici che si stanno salutando, le immagini sono più verso l'angolo in attesa che le squadre siano pronte a partire. Li dovreste vedere già lì gli arbitri, Angelo Bottini e Ivo Colangeli, il primo dalla sezione di Roma 1, il secondo dalla sezione di Aprilia, l'assistente, il cronometro. Il terzo arbitro oggi è Alessandro De Zogus. Adesso il momento delle squadre, il Cagliari in rosso-blu, in bianco invece il Kickoff. Andiamo a vedere anche quelle che sono le scelte a disposizione dei due allenatori, a partire da Riccardo Russo. Il Kickoff ha con sé Marianna Pepe, Alessia Disca, Ludovica Coppari, Jessica Manieri, titolare dal primo minuto per la prima volta con la sua nuova maglia settimana scorsa, oggi riconfermata. Con lei anche Gabi, poi c'è Bruna Borges, Valentina Teani, Ranna Bovo, Elena Teani, Jennifer Valdassari, Erika Donadoni e Maria Vittoria Sesti. E allora sappiamo già anche il quintetto del Kickoff, composto da Pepe, Coppari, Manieri, Gabi e Bovo, lo stesso che ha cominciato contro la Lazio. Il Cagliari di Moreno Giorgi invece a disposizione Giulia Ricottini, Sveva Sofia Uru, Faustin Pellegrini, l'ex di questa partita. L'ex ha portato bene al Cagliari contro Molfetta, era Cocchito, vedremo se porterà bene anche oggi. Poi ci sono Simona Reso, Alice Virdi, Sanita Furno, Rebecca Cerbone, Filippa Mendes, Chiara De Sì, Cocchito, Maria Fabiana Vecchione e Cristina Carboni Tonga. Tra pochissimo vedremo anche quello che sarà il primo quintetto, il quintetto titolare delle rossoblù, che continuano coi saluti, li temono con le rispettive panchine avversarie. Poi sarà il momento di far rotolare il pallone qui sul parquet. Ancora saluti, classici controlli ufficiali alle reti delle due porte. Poi si potrà veramente andare nella giornata che è già cominciata ieri con la sconfitta della Lazio contro Altamura, con la vittoria, l'ennesima del CMB, in questo caso contro Montesilvano. Tra l'altro Montesilvano prossimo avversario del Cagliari. È già cominciata anche la domenica della Serie A femminile di futsal con il Bitonto che sta vincendo 5-2 in questo momento in casa dell'Audace Verona. A cerchio il Cagliari. Le ultime indicazioni, il discorso motivazionale prima di cominciare. Adesso è il momento anche del Kickoff, poi si potrà cominciare. L'urlo sempre vicino al pubblico, ormai tradizione. E poi si potrà veramente andare. Io vi confermo intanto il quintetto del Kickoff. Manieri, Pepe che va adesso nel 5 le sue compagne. Ovviamente Gabi, questo asse sudamericano che può far male oggi, che può regalare scintille. Poi ovviamente a concludere il quintetto, come vi ho già indicato, Copari e Bovo. E adesso vediamo il quintetto del Cagliari: Vecchione, Virdis, Pellegrini, gioca Carboni Tonga in porta, scelta lei. L'anno scorso alcune presenze da titolare le ha fatte e si è comportata anche bene tra i pali.
Filippa Mendes invece chiude il quintetto del rossoblu, l'ultima volta in casa, sconfitta per il Cagliari, ma doppietta per Filippa Mendes che ha così ritrovato il gol in Serie A. Chi lo sta ricercando è Vecchione, capocannoniere della sua squadra nella scorsa stagione, quest'anno ancora a secco, mentre la partita è cominciata. Virdis, Filippa Mendes, Pellegrini, ancora Mendes, va verso il centro, Virdis a cambiare, lettura di Gabi, Carbonitonga velocemente, non giocare dalla sua capitana, poi Pellegrini, si muove Vecchione in avanti, palla per lei, il duello con Coppari, vinto da Coppari stavolta, poi l'ultimo tocco e dalla numero 8 nel kick-off, rimessa rosso-blu. Arriva Carbonitonga a dare una mano, guarda la porta, la cerca, prima conclusione della sfida, non va nello specchio, non è la 21 del Cagliari. Bovo, prima costruzione dal basso del kickoff, Coppari si dimentica il pallone, altra rimessa rosso-blu. Primi 50 secondi giocati. Siamo più in una fase di studio, d'attenzione e di qualche leggerezza. L'ha commessa Coppari poco fa, adesso l'hanno commessa Virdis e Mendes. Manieri, Coppari, adesso cerca la porta, Carboni si deve allungare per la prima volta, mette in calcio d'angolo. Occasione dall'angolo per il kickoff. Bovo sul pallone. Occhio, Gabi dietro tutte. Scelta prima Manieri che vorrebbe metterla in mezzo, non ci riesce. Gabi, Pepe, ancora Gabi, Coppari prova a difendersi col fisico, il duello a tutto campo con Vecchione. Coppari che ha trovato il primo gol della sua stagione proprio settimana scorsa contro la Lazio. Beh, intanto Pellegrini, bella la giocata, poi la palla che viaggia in diagonale, non trovata Vecchione, ottimo intervento di Coppari, si era aperto lo spazio, ha vinto 1 contro 1 Pellegrini e di questo sarà contento Moreno Giorgi. C'è bisogno di queste giocate in inizio di parità un po' bloccato. Gabi questa volta, anticipare Vecchione. Incontro Pellegrini, va col mancino, deviazione doppia, ultimo tocco di Virdis. Coppari, Manieri, sceglie ancora giocare vicino da Bovo. Coppari, Manieri, si muove Bovo, l'idea era per lei. Kickoff che può comunque ancora impostare, sempre con la sua numero 10. Bovo poi non passa, Virdis, subito la pressione, Virdis con leggerezza ma con lucidità, non ha buttato palla, poi Pellegrini chiama calma, Giorgi dice a Mendes di salire, indicazioni anche di Russo, Carboni, destro più insidioso questa volta, la palla che ha cominciato ad abbassarsi e con Pepe che era un passo e mezzo oltre l'area di porta. Alla fine di nuovo comunque semplice rimessa dal fondo e lei però che ci sta provando. Gabi, Bovo, Gabi si dimentica la palla, Pellegrini, occhio Pellegrini, Pellegrini, palo pieno ancora Pellegrini, ci può provare e la seconda è quella buona, seconda rete in campionato di Faustin Pellegrini, sceglie di non esultare contro la sua ex squadra come Cochito contro la femminile Molfetta. Ancora il Cagliari colpisce con una ex, questa volta la numero 7, 1-0 al Palaconia, è cambiato il punteggio. Punteggio anche cambiato velocemente, può ricambiare con Gabi, subito ce l'ha scritto nella maglia, 1-1. Reazione non immediata, di più da parte del kickoff.
già protagonista l'anno scorso, suo primo anno in Italia, Gabi De Souza. Quest'anno ha ricominciato nel migliore dei modi e adesso ha scacciato subito la paura per lei e per le sue compagne col gol del pareggio. Vecchione intanto, controllo difettoso. Inizio però che promette bene, meno di 3 minuti, già 2 gol. Ora speriamo che la sfida sia stappata e che non si riblocchi. Bovo all'indietro da Copari. Gabi De Souza, Virdi se la disturba, arriva anche Mendes che vorrebbe anche la rimessa, così non è. Attacca allora il kickoff. Gabi dietro, Manieri sul pallone. Sarà conclusione immagino diretta, no, si sposta, allora Manieri non può tirare da lì. Bovo pure un po' in difficoltà, la pressione di Pellegrini. Coppari, Manieri cerca ancora Coppari, liscio, poi Pellegrini sceglie di non provare a ripartire, si accontenta della rimessa, mentre Aresu dentro, fuori Filippo Mendes, primo cambio di questa partita. Sembra che ne stia preparando uno anche Riccardo Russo, mentre ha rischiato qualcosa kickoff, che poi ha avuto la bella idea con Bovo di lanciare Manieri, palla leggermente troppo lunga. Aresu, Virdis, rischia troppo Virdis, Bovo col fisico, obbligata a scaricare, Manieri torna da Bovo, idea di passaggio per Gabi, quello non era un tiro, palla che però è andata da una parte, Gabi dall'altra, rischia ancora Virdis, già la seconda volta, poi la deviazione aiuta il Cagliari, fuori Virdis, Coquito dentro. Un po' in affanno il Cagliari nella prima manovra, il kickoff pressa, disturba bene le portatrici di palla e sicuramente di questo non sarà stato contento Moreno Giorgi. Coppari, anche lei un po' in difficoltà, tutta sola Manieri. Bovo, arriva Coppari verso il centro, palla per lei, Coppari ci prova, la tiene lì Carboni. Aresu, si muove Coquito avanti, c'è Vecchione a sinistra, poco ben servita finora Maria Fabiana Vecchione. Anche stavolta hanno provato una palla alta, col dito ha indicato ma dammela più laterale, fammela controllare almeno bene e poi posso darvi una mano. Bovo, 1 contro 1 con Aresu, Bovo poi dietro, destro di Gabi con deviazione, calcio d'angolo, sì. E Virdis già pronta a rientrare, credo per Pellegrini. Cambio ora nel kickoff, doppio cambio nel kickoff. È entrata Baldassari, adesso subito col pallone, è entrata anche Bruna Borges. Borges in posizione di pivot momentaneamente, poi a dare una mano lì sulla sinistra. Coppari. Adesso Borges, primo tocco della sua partita. Manieri. Baldassari, prova col mancino, Carboni in 2 tempi, la tiene lì. E torna dentro Virdis, come vi avevo anticipato, fuori Pellegrini, che ha subito segnato da ex. Poi però il pareggio immediato di Gabi, massimo equilibrio in campo, Virdis. Ancora Virdis, adesso col destro, alto. Già 2 gol per Virdis, miglior marcatrice in campionato insieme a Mendes. L'unica però Virdis in questo avvio di campionato ad aver segnato per il Cagliari in più di una partita. Virdis che sta provando, non sarà facile a conquistare un posto del mondiale dal 21 novembre al 7 dicembre
il primo mondiale di futsal femminile che si disputerà a Pasig City, una delle 16 città della metropoli di Manila. Ovviamente Manila, capitale delle Filippine. Angolo kick-off. Baldassari, murata da Orru che mentre ha preso posto in campo. Lei al posto di Vecchione. Orru che va a disporsi proprio al posto di Vecchione, là davanti. Coquito. Virdis. Aresu, controllo non semplice. Baldassari prova a scappare via, la rimessa è sua del kick-off. Sono andati via già 6 minuti e mezzo del primo tempo, parità molto scorrevole fino a qui. Già 2 gol. Ci sono tutte le premesse per divertirci oggi fino alla fine. Anche l'anno scorso 2 sfide molto combattute, spettacolare l'andata nella scorsa stagione, la vittoria 5-4 del kick-off, la vittoria 2-0 invece al Palaconia per il Cagliari, quella che era stata la sfida di ritorno. Tutte e 3 le partite giocate, anzi scusate, l'andata nel 2024 era ancora novembre, era la 7ª giornata per l'esattezza, quest'anno è la 6ª. Ritorno poi invece si era disputato il 2 marzo e oggi il terzo confronto tra queste 2 squadre. Aresu col mancino, cerca il primo palo, non lo trova. Gabi, Borges, Coppari, palla ancora per Baldassari, non trovata Coppari, bella giocata di Coquito, 2 contro 2, ci prova il Cagliari, male Virdis, molto bene Borges nella difesa, poi Baldassari col mancino, ancora una volta, brava Carbonitonga in 2 tempi a tenerli la palla. Orru di fisico, lotta alla meglio il kick-off con Gabi. Borges 1-2, Gabi subito, la toccata Carboni? No, secondo gli arbitri un dubbio mi è venuto. Infatti Borges ha accennato, se ho visto bene, una piccola protesta. Coquito, Vecchione, tornata dentro, Vecchione prova a girarsi, sbaglia questa volta. Lotta allora per rimediare, lo fa. Lo scarico per Virdis. C'è Furno a sinistra appena entrata, l'idea era per lei alla fine. Rimessa rosso-blu. Tanti cambi per ora da parte di Giorgia, anche adesso fuori Coquito, dentro Mendes. Carboni, di nuovo lei la soluzione. Destro, questa volta insidioso perché era verso lo specchio. Coppari prima si è opposta, poi ha giocato male. Lettura di Gabi, che però non causa danni al Cagliari, se non che ha perso metri. Questo invece è Nero Raggio. Gabi non ne approfitta e si rimane 1-1 per Oraccio di Filippo Mendes. Respira però il Cagliari perché non ha subito il gol. Virdis prova col destro, questa volta si è opposta a Borges, ancora Virdis, la rimette in mezzo, non trova Vecchione. In 2 tempi Pepe. Coppari, lo scambio, poi Borges, di nuovo Coppari che per la seconda o terza volta sbaglia col pallone 3 piedi. È una palla scivolosa quella che sta rotolando sul parquet in questo primo tempo, tanti piccoli errori nel controllo da una parte e dall'altra. Vecchione intanto col fisico, scarico per Mendes di un soffio al lato.
Fuori Coppari però, è tornata dentro Bovo. Gabi, si muove Bovo, Baldassari, torna da Gabi, Vecchione, legge, poi sterza, ragiona, rischia con questo passaggio in orizzontale, l'ultimo tocco di Baldassari. Il Cagliari si risistema. Filipa Mendes, tunnel, poi però Gabi legge allora Bovo, può pensare anche al tiro, lo effettua, alto, non di molto, però tiro che non mette in difficoltà Carboni. Ora di nuovo dentro Pellegrini. Furno, Mendes, Pellegrini, Mendes in avanti, Borges. Difficile mantenere la palla per più tocchi, anche adesso nessuna delle due squadre riesce a mantenere la palla per più di qualche secondo. C'è un po' di frenesia in questo momento. Prova a passare, appena tornando dentro Manieri, alla fine non c'è fallo, non c'è neanche il tocco di Mendes che un po' ha agganciato la gamba di Manieri, che però c'è da dire si era allungata troppo, non poteva più recuperare. Qua invece non poteva nulla Vecchione. Borges dall'altra parte, Gabi all'indietro, Bovo, controllo di Suola, cerca l'aiuto di Gabi che arriva a dare una mano, poi Bovo di prima e questa volta c'è stato il tocco di Carboni, angolo kick-off. Occhio dietro tutte, Gabi De Sousa. Il tocco è stato prima per Manieri. Quantomeno ha difeso il possesso. Attaccata subito sul controllo. Borges. Gabi, destro, che va sul fondo. Sta iniziando ad aumentare un poco la mole di tiri del kickoff che si è acceso non appena subito l'1-0. In meno di 30 secondi andrebbero contati, è arrivato subito l'1-1 con Gabi De Sousa, per lei quinto gol in campionato, e poi comunque il kickoff ha cominciato a costruire di più. Eccola Gabi, Borges, Manieri, Pellegrini attacca, si aiuta con un braccio, Colangeli dice che l'intervento non è irregolare, dunque angolo Cagliari che ci prova. Incontro Vecchione, lascia passare Pellegrini. Il fischio di Colangeli. In possesso del kickoff, Manieri stava ancora parlando con Colangeli, secondo me, del fallo non fischiato sulla pressione di Pellegrini. Idea di inserimento normale di Bovo, la palla non arriva, fermata prima, il Cagliari prova a impostare, in difficoltà, sempre la pressione, occhio Gabi, ancora una volta Gabi, torna Pellegrini che recupera, sempre insidiosa Gabi, e questo palo non conta, è già tutto fermo per il fischio ancora una volta di Colangeli, che ha visto il pallone fuori, rimessa kickoff. Lascia scorrere Gabi, la più pericolosa delle sue Gabi. Pellegrini ha provato subito, secondo me, a cercare la porta, ma Pepe era già tornato tra i pali. Gabi, inserimento di Coppari, Furno, Mendes, Gabi legge, la solita Gabi legge,
cerca anche la porta e questo è un grande intervento di Carboni-Tonga, palla diretta all'incrocio, angolo kick-off. Carboni-Tonga strappa gli applausi del pubblico. Bovo mette giù il pallone, Baldassari, mancino alto, conclusione che è mancata di convinzione, anche corpo un po' troppo all'indietro da parte della numero 22. Anche per lei 4 gol come erano fino a poco fa per Gabi in questo inizio di campionato. Virdis, solita giocata a cercare il centro magari per liberare il destro, stavolta fermata, poi però lei stessa recupera, cerca a sinistra Resu, non la trova, c'è anche Coquito dentro di nuovo oltre alla numero 8. Manieri, Baldassari vuole liberare il mancino, non ha spazio, ora ci prova, secondo me neanche l'ha vista partire Carboni-Tonga, ma ancora una volta parato. E infine concede l'angolo Pellegrini. Coppari prova a metterla in mezzo, ancora lottano Pellegrini e Coquito, e Pellegrini aver toccato per ultima, Kikov che ci prova ancora, e ancora occhio dietro a Baldassari, arriva anche Manieri, Baldassari per la seconda volta va alto, anche se questa volta un po' più vicina. Intanto chiamata nel time out, lo chiama il Cagliari, che ha avuto un migliore approccio, anche se il primo minuto e mezzo di parità è stato bloccato, l'ha sbloccata poi con l'ex, è andata bene come vi avevo anticipato contro Femminile Molfetta, in quel caso era Cuchito l'ex. Poi da quel momento veramente come se si sia acceso all'improvviso, tasto on sul kick-off che ha subito fatto l'1-1 e poi da lì sta giocando meglio e ai punti, vi dirò, già meriterebbe anche il gol del vantaggio. Punteggio però fermo ancora sulla parità. Dove sta facendo meglio il kick-off? Sulla pressione. Nessuna giocatrice rossoblù sta riuscendo a gestire un pallone da questo punto di vista. Parità preparata perfettamente da Riccardo Russo. E anche per questo non sorprende che il primo time out chiamato lo abbia fatto il Cagliari. Allora, vediamo i quintetti, non cambia nulla naturalmente nelle due porte. Cagliari con Aresu, Virdis, Coquito e Pellegrini ha risistemato insomma quel quartetto in movimento appena messo in piedi. Dall'altra parte davanti Manieri, Baldassari, poi Ebovo, laterali, centrale Coppari. Baldassari al posto di Gabi, altrimenti sarebbe stato dentro in questo momento il quintetto titolare del kick-off. Coquito col mancino, si distende Pepe, angolo Cagliari. Angolo non sfruttato benissimo, poi Pellegrini cerca di mantenere vivo l'attacco rossoblù, semplice rimessa dal fondo. Baldassari, Bovo, Manieri, ancora Bovo e di nuovo lei. Coppari, Baldassari, Virdis va a dar fastidio, però la fa girare ancora la squadra di Russo. Manieri, l'ex Pescara, Baldassari. Di nuovo Manieri e di nuovo dietro, anche con pazienza il kick-off, rude invece ma efficace Carboni. Torna dentro Gabi, fuori Baldassari. Naturalmente viene incontro Manieri sul pallone. Pellegrini ha reso le prime due pronte alla posizione.
Eccolo il destro, pallacanestro lì pericolosa, la girata Bovo, non perfetta, Carboni che non è riuscita ad allontanare, forse non ha neanche usato i pugni, e la girata come ha potuto Bovo senza trovare lo specchio della porta. Kickoff che però ancora può attaccare, dovrebbe essere angolo. 6 minuti e mezzo ancora prima dell'intervallo, sempre il kickoff in attacco. Palla in mezzo, Coppari chiede un'altra deviazione, c'è stata ancora angolo. Dall'altra parte al volo Gabi, che poi non ho capito se sia un controllo, può ancora andare sul pallone, non l'ha tenuta. Ma il primo non ho capito se abbia un po' lisciato col mancino un'idea di tiro o se volesse proprio controllare. Cambia poco, risultato che ha sorriso al Cagliari, non al kickoff. Cochito ci riprova col mancino, palorete, 2-1, si è riportato avanti il Cagliari nel momento più difficile finora della sua partita, il ruggito della boliviana. Cochito, 2-1, e ricambiate il punteggio al Palaconia. Colpo forse anche psicologico per il kickoff. In questo momento avrebbe meritato di passare avanti, che sembrava aver veramente preso le misure. La garra di Cochito al secondo tentativo, ha trovato il gol. Dall'altra parte però subito Coppari, immediata ancora una volta la reazione del kickoff, ancora una volta sembra quasi che abbia bisogno di subirlo il gol la squadra di Russo per farlo. 2-2 per la seconda volta, un pareggio immediato del kickoff, e Moreno Giorgi infuriato nella sua panchina. 2-2. Bello il passaggio per Coppari, che nell'1 contro 1 con Carboni Tonga non ha sbagliato. Secondo gol consecutivo per lei, che ci ha preso gusto. Ottimo anche il suo inserimento. Sarà infuriato Giorgi, che non vede l'ora, secondo me, a fine primo tempo, di dirne 4 alle sue giocatrici per aver subito gol per 2 volte subito dopo aver segnato. Furno, Filippa Mendes, Virdis in avanti, cerca Vecchione che può agganciare. Vecchione la vuole mettere in mezzo, Peppe decisiva, però Mendes ha un regalo. Anche Furno, murata lei, ancora il Cagliari con Vecchione. Ci hanno provato le due ex Mediterranea, Mendes e Furno. Carboni ha cercato il tacco Vecchione, era difficile, se l'è cavata ancora il kickoff. Poi Virdis mette in angolo, protegge la sua porta come può. In un lampo siamo dall'altra parte, 5 minuti ancora di un bel primo tempo da vivere, con Coppari a centimetri dalla doppietta. Furno, Virdis, ancora Virdis, ultimo tocco di Gabi, sempre fastidiosa lì, anche stavolta quantomeno porre la soluzione centrale. E Virdis è obbligata a farla girare, così come Furno da Mendes, e di nuovo la capitana che vuole ricambiare, palla però troppo morbida. Eccola Gabi, 1 contro 1, Gabi vuole calciare subito, ottiene comunque la rimessa, fa salire le sue compagne, kickoff, attacca. Gabi, Carboni, poi brava Virdis a evitare la pressione, l'attacco ancora del kickoff. Coppari, murata, poi Coppari
Coppari centrale, ha giocato col pallone, è mancata poi la precisione per angolare. Carboni col destro deviato, Mendes si accontenta dell'angolo. Tornata dentro Borges nel kickoff. Troppo leggibile questa palla per Vecchione, corre indietro il Cagliari, Coppari raggiunto da Mendes, Deckel mette fuori, cuore del Cagliari però nel riprendere posizione, poca velocità invece nel kickoff in questa ripartenza. Manieri non trova la porta, c'è stata una deviazione, c'è ancora l'angolo, un altro angolo per il kickoff. Gabi colpisce male. Torna dentro Pellegrini. Si riparte dai piedi di Furno. Mendes è già in difficoltà il Cagliari. Guardate il lavoro del kickoff in pressione. Il Cagliari non riesce a far girare palla nella sua metà campo, non riesce a fare due passaggi in orizzontale, ma anche in verticale sta soffrendo. Vecchione adesso col fisico prova a dare una mano, ancora lotta Vecchione, bella giocata, la mette in mezzo, non trova Furno, c'è ancora giù Gabi che si tocca anche la testa. Il fischio di Colangeli per assicurarsi delle condizioni della 11 del kickoff. Forse una manata non troppo rude però in faccia di Vecchione nel tentativo di liberarsi per andare avanti, così un attimo velocemente rivedendo le immagini mi è sembrato. Pellegrini, controllo difettoso dall'altra parte, subito Coppari dice ok col pollice, l'idea era quella giusta, la palla leggermente troppo lunga per lei. Filippa Mendes, Vecchione di nuovo dietro da Filippa Mendes, che poi leggera, non ha capito, a testa bassa si aspettava Vecchione lì vicino, invece non c'era. Kickoff che allora può attaccare con Bofo. Manieri chiusa, Mendes allora prova a costruire qualcosa, Mendes di qualità, Mendes anche di forza, fino in fondo, Mendes a centimetri dal 3-2, la giocata di Filippa Mendes. Si riparte ora da Pepe. Borges respinge Furno, possesso ancora del kickoff. Baldassari in avanti, questa volta efficace la pressione rossoblù dopo aver tanto elogiata giustamente fino a qui quella del kickoff. Ha lavorato bene nella pressione il Cagliari che rimette dentro Virdis, sta per entrare di nuovo Anezu, ha cercato con l'esterno, una giocata complicata Vecchione che poi dice l'ha toccata Pepe e Colangeli le dà ragione. Angolo Cagliari, buona giocata di Vecchione che vuole gol a tutti i costi, lei che ha segnato sia all'andata che al ritorno l'anno scorso contro il kickoff. 2 assist invece nell'unica vittoria stagionale del Cagliari con la contro Molfetta. Angolo non ben sfruttato dal Cagliari. Furno che cerca una spiegazione con Vecchione, non si sono capite, ma si sta notando abbastanza. Occhio intanto al regalo Pellegrini, la doppietta 3-2, un altro gol del Cagliari in un altro gol di questo primo tempo, sono già 5
Doppietta per Faustin Pellegrini, il graffio dell'ex. Che regalo che ha fatto però il kick-off, che fa tanto bene avanti, fa tanto bene in pressione, ma per la seconda volta quasi lo regala il gol. E questa volta ha cercato anche la conclusione dal centrocampo, questa volta non ha trovato l'immediato pareggio. E credo che per questo abbia tirato un sospiro di sollievo Moreno Giorgi, dopo la furente reazione al gol del 2-2. Non sta di certo contento Riccardo Russo, che ha visto la sua squadra costruire tanto, ma la vede anche sotto in questo momento. La testa di Borges a respingere, Coppari. Baldassari, 2 minuti spaccati di tempo per il kick-off, per trovare il pareggio entro la fine del primo tempo. Pepe, Borges, deviazione di Pellegrini. Con questa doppietta Pellegrini diventa la miglior realizzatrice stagionale per il Cagliari, 3 reti, superando così Virdis e Mendes. Destro di Coppari, largo, vorrebbe una deviazione, non è d'accordo l'arbitro Angelo Bottini, che ha indicato con sicurezza la rimessa al fondo, era anche lì vicino. Di nuovo dentro Gabi, fuori Baldassari, dentro anche Manieri nuovamente. Virdis in posizione di pivot con Aresu, è subentrata a Vecchione, è tornato dentro anche Coquito. Sinistro sul palo di Manieri, anche la sfortuna per il kick-off, che invece la ringrazia, che Pellegrini non ha avuto la forza di raggiungere questo pallone. Sarebbe stata la chance per la tripletta, la chance per il 4-2, la chance l'ha avuta il kick-off sul palo. Si è infranto il sinistro di Manieri. 65 secondi. Gabi, Coppari, Manieri, ancora da Coppari che controlla, non riesce più a avere il contatto vero col pallone. Allora Coquito prova a sprintare, Coquito, Pellegrini, troppo morbida, non perfetta Pepe, per sua fortuna c'è Borges lì vicino e non una giocatrice in maglia rosso-blu. Coquito, Aresu non riesce a difendere il pallone, Borges già allineato il Cagliari che difende. Gabi, Manieri dietro, Coppari, 25 secondi, si libera Gabi ma la palla è troppo lunga. Con il cambio immediato Giorgi, richiama Pellegrini, torna dentro Vecchione. Vecchione, suola, arriva Virdis che colpisce male, molto male stavolta. E per questo che Vecchione chiede il pallone basso, non troppo centrale, perché poi può difenderlo bene e a lei piace giocare con la suola, giocare di sponda con le sue compagne. Secondi, anzi 9 secondi, palla messa in mezzo, la testa di Aresu sbuca sulle altre. Donadoni appena entrata, un secondo e non c'è più tempo. Finisce un bel primo tempo qui al Palaconia, partita divertente, scorrevole, 5 i gol realizzati, ne ha segnato uno in più il Cagliari, 3 in totale, 2 di Pellegrini, 1 di Coquito. Prima le risposte per il kick-off di Gabi e di Coppari, in entrambi i casi immediate al gol del vantaggio rossoblu. Non è riuscito quel immediato pareggio sul terzo gol della squadra di Giorgi, che allora chiude il primo tempo avanti, ma è una partita che può finire in ogni modo. Ci aspetta un gran secondo tempo, lo vivremo insieme tra poco.
Di nuovo in diretta dal Palaconia di Cagliari, sta per cominciare il secondo tempo di Cagliari Kickoff. La legge dell'ex ha colpito nel primo tempo, doppietta di Faustin Pellegrini, il gol dell'1-0 e del 3-2 che momentaneamente ha messo fine ai primi 20 minuti di gioco. Di mezzo un gol di Coquito, il Kickoff ha risposto per 2 volte e tra l'altro per 2 volte in maniera immediata al gol del Cagliari, prima con Gabi, poi con Copari. Per la prima si tratta del quinto gol in campionato, per la seconda del secondo, tra l'altro il secondo gol consecutivo dopo quello segnato contro la Lazio una settimana fa. Kickoff che ai punti non meriterebbe lo svantaggio, ha costruito di più, ha avuto bisogno di subire il primo gol per accendersi, ma poi quando l'ha fatto ha costruito tanto, non riuscendo però a concretizzare, o almeno non a concretizzare abbastanza. Il Cagliari ai punti ha fatto meno, ma quando l'ha fatto meglio. Un bel gol dalla distanza di Coquito, per lei il secondo, il primo l'aveva segnato contro la sua ex, contro Molfetta. In quel caso il Cagliari ha ottenuto gli unici 3 punti finora conquistati del campionato. Per il Cagliari la prima a rimettere piede in campo è Maria Fabiana Vecchione. È chiaro che se c'è una che è scontenta nel rosso-blu da un punto di vista realizzativo è proprio lei. L'anno scorso migliore realizzatrice della sua squadra con 15 gol. Basti pensare che al secondo posto nessun'altra aveva fatto 10 gol. Quest'anno però ancora ferma, ancora un tempo per provare a sbloccarsi oggi Vecchione, che come vi ho già detto ha segnato sia l'andata che il ritorno contro il Kickoff nella passata stagione. Pellegrini intanto prova a scappare via, lei Vecchione, Furno, Virdis e Carboni, il quintetto scelto da Giorgio all'inizio del secondo tempo. Copari, Gabi, Manieri e Borges, oltre che in porta Pepe invece. Questo è il quintetto scelto da Russo. In entrambi i casi ci sono stati cambi, c'è stato anche un errore questa volta di Manieri, non si è capita con Gabi e possesso Cagliari. Nel primo tempo in 3 minuti abbiamo visto 2 gol. Vediamo cosa hanno per noi queste due squadre. 11 gol nelle prime 2 sfide, già oggi altri 5. Prende forma, chissà, di una classica da spettacolo in campo. La sfida tra queste due realtà. Virdis intanto, passa Virdis, Virdis cerca la porta, poi dietro Pellegrini, ancora Pellegrini, tripletta di Pellegrini, 4-2 Cagliari. L'inizio peggiore per il Kickoff, l'inizio migliore per il Cagliari che fa +2 adesso. Ancora una volta non ha esultato Faustin Pellegrini, potrà farlo dopo la partita. Chiaramente c'è ancora un risultato da portare a casa. Guai a pensare che la sfida ora sia indirizzata. Sono solo 2 gol, ma soprattutto il Kickoff ha dimostrato di poter far male alla porta difesa da Carboni Tonga, che mette il pallone avanti. Pepe in 2 tempi la fa sua e la rigetta dall'altra parte dove c'è Manieri. Buon controllo e buona difesa contro Virdis, che poi però allunga il piede. Pellegrini, lotta anche Manieri. Tanti duelli adesso. Gabi, sterzata Gabi, lotta con Vecchione. Ancora la brasiliana. Borges poi, Borges non bene. Carboni la tiene. Virdis in avanti da Vecchione, obbligata a tornare indietro, non molto, lì vicino Virdis che aspetta per 1 contro 1, lascia andare il destro, palla ancora alta. Manieri, si muove Coppari, Borges di nuovo da Manieri, 1 contro 1 con Furno. Manieri perde l'attimo per il tiro, buon disturbo di Furno, poi palo, succede un po' di tutto con fortuna, anche con fortuna se l'è cavata il Cagliari, non si è fatta male Carboni Tonga, un colpo per lei ma nulla di più. Secondo legno
colpito dal kick-off. Rinvia direttamente verso la panchina del Cagliari Pepe. Stavolta può essere contento Giorgi per l'approccio delle sue giocatrici. Vecchione, palla non comoda, non riesce a tenerla, lotta Pellegrini, anche Vecchione. Ora Vecchione ha cercato lo scavetto con la faccia Pepe. Ci ha messo letteralmente la faccia. Virdis, ancora Vecchione, ci riprova, un po' troppo esterno e palla sul fondo. Tocco di Pellegrini, può attaccare il kick-off. Coppari, aspetta il movimento, c'è quello di Manieri, ancora schermata Manieri, è obbligata a provare quantomeno a giocare per Coppari. L'intervento di Furno tiene il Cagliari sulla difensiva, ma fa perdere qualche metro alla squadra di Russo. Borges, ancora Borges, poi Pepe, Gavi prova a passare, Virdis, nota ancora Virdis, che poi viene leggermente trattenuta, però contato lì leggero, questo no invece, a detta di Colangeli, il fallo di Anita Furno, che chiede scusa alla sua avversaria. Errore di Borges, Pellegrini, ancora lei, Pellegrini. Alla fine sceglie di ragionare, da Virdis non ha provato ad andare verso la porta, ancora la 7. Ultimo tocco di Borges. Un incubo per il kick-off quest'oggi, Fustin Pellegrini. Ancora lei, cerca l'ennesimo scavetto per Vecchione. Gradisce il tentativo, Vecchione, ma non poteva fare niente. Cagliari però molto meglio disposto in campo, anche nei duelli 1 contro 1 a tutto campo. Più in difficoltà il kick-off rispetto al primo tempo, forse anche colpito psicologicamente, colpita invece in faccia a Furno, che si è fermata subito, si è avvicinato a lei Colangeli, forse anche sull'occhio. Coppari, Manieri col mancino, c'è stata la deviazione, angolo kick-off. In mezzo deviazione, altro angolo. Baldassari che ha ritrovato posto dentro a dare una mano in fase realizzativa. Baldassari ancora possesso kick-off che torna indietro di qualche metro. Sprecata stavolta, una palla dalle ospiti. Aresu, primo scorcio di gara per lei nel secondo tempo. Ora il primo anche per Cochito.
Bovo, Baldassari, male, per la seconda volta sbaglia una palla orizzontale il kickoff. Sembra di vedere quello che faceva il Cagliari nel primo tempo. Si sono invertiti i ruoli e questo non va bene, anzi potrebbe andare bene al kickoff, visto che poi il Cagliari nel primo tempo ha segnato di più rispetto alle sue avversarie. Coquito intanto col mancino lontano dalla porta. Coppari, Bovo, vede l'inserimento non premiato però di Baldassari. Il Cagliari ancora una volta recupera e gioca con Aresu. Coquito, si muove Vicchione in avanti, idea per lei, tiene bene botta, arriva anche Virdis, idea per lei, non gliel'ha data molto bene. Coquito, petto di Virdis, poi Coppari e il kickoff imposta di nuovo. Subito Baldassari, quando erano contro uno. Cerca la porta Carboni, Coquito col riflesso. Coppari, Gabi, Murata, ancora Gabi, serve la scossa anche da parte sua, la migliore in tutte e due le fasi della sua squadra. Gabi nel primo tempo, anche lei era vittima di un momento di confusione prolungato anche del kickoff. Sta per entrare Mendes, stava entrando ora, ha scelto di rimandare di qualche secondo Giorgi. Vecchione, va di forza Vecchione, trattenuta netta, arriverà il primo cartellino giallo della partita. Ammonita Arianna Bovo, che tra l'altro ci sarebbe anche da discutere se questa trattenuta blocca un'azione da gol, perché Vecchione va uno contro uno con Peppe e infatti le proteste sono perché vorrebbero il rosso, quelle del Cagliari, e effettivamente se avesse estratto il rosso, diciamo così, non avrebbe avuto torto, perché sì, la trattenuta è da giallo, ma l'occasione è da gol. Episodio dubbio questo. Occasione comunque per il Cagliari. Pellegrini sul pallone. Di forza la respinta di Baldassari. Il Cagliari attacca ancora. Ora dentro Mendes, fuori Pellegrini. Coquito per Aresu, Pepe è rimessa a Cagliari. Si stacca Vecchione al volo, fuori, sta facendo di tutto per segnare Vecchione, ma stanno aiutando anche di più ora le compagne, sanno quanto è importante che la loro attaccante si sblocchi. Vecchione che adesso corre in avanti, ma c'è il regalo del Cagliari, allora Gabi ed è gol di Gabi, ha sbagliato lei, l'ha fatta più grossa però Carboni Tonga, è tornato dentro la partita pienamente kickoff, -1 con la doppietta di Gabi De Sosa. Anche fortuna questa volta per il kickoff, dopo due lenni sfortunati. Bello questo applauso per Carboni Tonga, che si è comportata molto bene finora. Chiaramente papera per lei. E adesso altro errore, adesso anche emotivamente giù Carboni Tonga.
Era spento il kick-off, adesso si è riacceso. Un episodio che può essere determinante nell'economia di questa sfida. Gabi mette giù il pallone, c'è vicino Baldassari. Altra deviazione, ancora il kick-off, stavolta con l'angolo. C'è Borges lì. Vediamo chi entra, nessuno. Baldassari la manda altissima. Torna dentro Furno, fuori Aresu. Coquito. Borges, Coquito col fisico dà fastidio a Coppari. Furno cerca in avanti Urru. Entrata al posto di Vecchione. Dove faccio? Respinta, ancora da lì il Cagliari. Furno direttamente in porta. Palla alta. Lotta Baldassari. Liscio di Borges. Loro la fa sfilare. Il Cagliari può riprendere il possesso. Diciamo che sembra comunque la squadra di Giorgio aver superato lo shock dell'autogol o comunque della papera. Bisogna capire se il gol sarà dato a Gabi, però insomma la responsabilità del Cagliari è completa, sia per il regalo al centrocampo sia poi per la papera di Carbonitonga. Coquito, altro regalo al centrocampo. Baldassari non ne approfitta, chiude troppo col sinistro. Ma è già il secondo, terzo pallone in poco tempo consegnato al kickoff nella propria metà campo da parte del Cagliari. Carboni, lungo da Vecchione, si fa anticipare da Coppari che poi porta avanti palla. Coppari può fare tutto lei, chiede l'aiuto di Baldassari. Furno lotta e l'ultimo tocco è suo, gioca il kickoff col destro. Stavolta bene Tonga, aiutata anche da Vecchione. Dolore alla mano per Carboni Tonga. Furno. In avanti Coquito. Vecchione. Tiene col fisico. Furno. Coppari legge bene. Il kickoff può di nuovo attaccare. Borges. Cerca spazio, converge verso il centro. Coppari. La respinta di Vecchione, rimessa a kickoff. Ancora 12 minuti pieni da giocare. Fuori Gabi. Dentro Manieri. Torna dentro anche Virdis. È uscita Coquito. Ancora nel kick-off con Borges che ha provato di tacco a trovare un gran gol. Sfortunato ora, fortuna e sfortuna come sta giocando in questo pomeriggio al Palaconia. Poi il Cagliari non approfitta della possibile ripartenza, non approfitta della controripartenza del kick-off. Si mette le mani nei capelli Manieri, sa che un passaggio più preciso poteva fare la differenza. Una Borges che adesso sta ancora pensando a quel palo. Tantissimi episodi in questa sfida. Eccone un altro, questo falloso di Baldassari. Torna dentro Bovo. Fuori Borges, testa giù. Adesso ci penserà un bel po' al palo. Sarebbe valso il 4-4. Ancora sotto invece lei e le sue compagne.
Virdis. Fermata. Ma il possesso è ancora rosso-blu, che sembrava avere la partita in mano e invece soffre adesso. Prova a riportarsi nuovamente a +2. Mendes, un po' in difficoltà col controllo, poi anche la pressione, si affida al suo portiere. Dall'altra parte Virdes fino in fondo. Pepe l'ha bloccata addirittura. Grande uscita di Pepe con sicurezza. Siamo già dall'altra parte con Coppari. Stavolta è Vecchione a opporsi. Prende il ritmo il finale di partita. Coppari, vediamo se ci riprova. Coppari sì, murata la Virdis. Pepe non trova Bovo. Lì vicino Furno, vicino anche Pellegrini, l'MVP finora della sfida, match winner, tornata dentro, dare una mano in tutte e due le fasi. Coppari, 1 contro 1 con Vecchione, Suola, Baldassari contro Virdis, l'ultimo tocco è proprio dalla capitana del Cagliari, resta in attacco il kick-off. Vicino a Baldassari, Bovo vuole andare fuori, ma quasi la consegna a Vecchione, poi c'è la per Coppari, Bovo non può sbagliare, 4-4, la pareggiata il kick-off con la sua capitana Arianna Bovo. In pochi minuti cambia sempre tutto, un kick-off spento, quello di inizio secondo tempo, kick-off che però si è ritrovato. Ha fatto 2 gol, uno fortunato è vero, questo invece è tutto suo, è tutto di Arianna Bovo, dell'assist di Coppari. 10 minuti e mezzo ancora di partita, il time out chiamato e come vi ho detto a fine primo tempo questa partita può finire in qualsiasi maniera. Lo spettacolo non sta mancando, le azioni non stanno mancando, le giocate non stanno mancando e soprattutto i gol non stanno mancando. 8 fino a qui. Adesso il colpo psicologico dovrebbe averlo subito il Cagliari, anche per questo il time out diventa forse necessario per Moreno Giorgi, per rimettere ordine sicuramente e poi per assicurarsi che non ci siano facce giù tra le rosso-blu. È già pronta a riprendere il kick-off, che adesso sente che l'Venezia può tornare dalla sua parte, lo dovrà dimostrare sul campo, ritrovando magari quella fiducia nelle giocate che aveva avuto nel primo tempo. Adesso il Cagliari è dentro, Vecchione Furno, Pellegrini Virdis, Carboni Tonga, dall'altra Baldassari, Manieri, Bovo, Coppari e ovviamente in porta Pepe. Si riprende a giocare, 10 minuti e mezzo, ci separano dalla fine della partita. Pellegrini, Virdis, credo fosse un assist per Vecchione, quella l'idea, comunque non riuscita. Furno, Pellegrini, Vecchione, Virdis, destro, Pepe col ginocchio, lotta Virdis, la cava Baldassare che vuole affrontare in velocità Pellegrini, Pellegrini che vorrebbe che il pallone uscisse, ma così è molto difficile, sono in 2 contro di lei. Alla fine il Cagliari si se la cava difendendo, poteva però gestire meglio questa volta Pellegrini.
Dentro di nuovo Gabi tra le ospiti. Bovo, Gabi. Doppietta dalla numero 11. Virdis, Vecchione, fermata a lato, ancora attacca il Cagliari. Furno, protegge palla, alla fine conquista la rimessa. Prova a metterla direttamente verso Vecchione. Doppio rimpallo e il Cagliari guadagna qualche metro. L'anticipo su Vecchione. Carbonitonga allontana senza pensarci troppo. Compare la vorrebbe subito in avanti. Il ritorno di Furno. Peppe sceglie di giocare corto. Prima Bovo, ora Gabi. 1-2 con Compari che non si chiude. Vecchione allontana. Il kickoff può provare a schiacciare le rossoblù. Dentro Aresu di nuovo. Fuori Anita Furno. Stavolta regalo del kickoff. Chiede scusa a Bovo. Pellegrini ce l'ha sul destro, prova a lasciarla andare, non benissimo, poi la regala Gabi che è veloce. Gabi, Pellegrini si rifà così, ma Gabi ancora può metterla in mezzo da Manieri, fuori anche Carbonitonga con un calcione, strappa applausi questa volta per una cosa ottima che ha fatto. Quanto ha rischiato il Cagliari, che occasione che ha avuto, però il kick-off, il passaggio di Gabi un pizzico in ritardo e Pellegrini insieme a Carbonitonga hanno evitato la frittata. Virdis ancora la pressione del kickoff che adesso ricorda quella del primo tempo. Giallo intanto per Virdis, trattenuta su Manieri per non farla passare. E time out chiamato questa volta dal kickoff. Non contento dunque Riccardo Russo, eppure la sua squadra sta crescendo minuto dopo minuto. Può essere però anche l'occasione per mettere a posto qualche cosa, mettere a posto le posizioni, provare anche qualche altro schema. Parlano anche i due arbitri, la loro partita fino a qui molto buona, pesa però l'episodio di quel giallo da Arianna Bovo, sarebbe da rivedere perché sì, da prassi, trattenuta sulla maglia, cartellino giallo, insomma, questo è chiaro. Però quella è la chiara occasione da gol. Vecchione non sembrava Vecchione avere anche il controllo del pallone davanti alla porta, a quel punto si trasforma in cartellino rosso. L'episodio in discussione è quello oggi, un episodio che il Cagliari avrà sicuramente segnato il taccuino ancora di più, perché quel fallo aveva commesso Bovo, ammonita, Bovo poi ha segnato il 4-4. Questo l'episodio, l'unico da ingrandire con la lente di una partita che per il resto è passata in maniera lineare e che nel complesso sta vedendo due squadre equivalersi sul campo. Giallo per Giorgi e per quello bisogna aspettare per battere.
Risistema la posizione del pallone Angelo Bottini. Osserva mani sui fianchi Russo. Mancino bloccato da Carboni che vorrebbe far subito ripartire il Cagliari. Aresu prova a metterci la testa. Difficile però giocare queste palle quando poi non hai tanto fisico là davanti. Manieri, Copari si muove via, Manieri in difficoltà, non accompagna vicina, prova a cercare il corpo dell'avversario. Alla fine l'ultimo tocco è di Filippo Mendes. Buon lavoro di Copari. Baldassari, Copari, Gabi, poi Manieri, non si capisce con Copari che va tagliato in mezzo. Manieri invece voleva lanciarla sulla sinistra. In avanti subito Virdis, Pellegrini sbuca, destro di Aresu, fuori non di molto. Rimpallo che favorisce il kick-off, che riparte da Pepe, ma non può perché è rimessa. Non ci ha pensato Pepe. O ha provato insomma un pizzico di astuzia a ripartire con le mani per poter andare lungo, poi è arrivato il tentativo lungo che di fatto ha riconsegnato il pallone al Cagliari. Carboni, Virdis, ancora Virdis, idea per Pellegrini, giocata, Pellegrini contro due, Pellegrini! Stavolta il Cagliari a sbattere sul palo e si resta in parità. Ha cercato il poker Pellegrini, non l'ha trovato per pochissimo. Torna dentro Bovo, fuori Manieri. Brivido per il kick-off. Borges la fa girare il kick-off, ancora da Bruna Borges. Bovo, 1 contro 1, Bovo, Virdis, l'ultimo tocco è di Virdis, sfida tra capitane. Ha avuto la meglio Bovo perché ha avuto l'angolo, una bella chiusura però di Virdis. Intervento rischioso di Carboni, poi Pellegrini supera Gabi. Non passa, colpo anche subito al volto da Borges sull'uscita di Carboni Tonga. No, anzi, colpita in pieno dalla palla, in piena faccia, forse non l'ha vista arrivare sulla pressione. Occhio a questo pallone come è scivolato via. Lontano però dal piede di Borges. Destro poi sulla traversa. Un altro legno in questa partita. Sbatte sulla traversa il destro di Copari. Altra chance. Risultato ancora bloccato sul 4-4. Ma da una parte e dall'altra poteva essere diverso il risultato, poteva esserci un vantaggio, non c'è stato, lo cerca ancora Copari, Carboni poi è fuori dall'area ma ha subito il fallo. Ammonizione per Gabi, colpita stavolta lei in piena faccia. Sì, colpita in pieno quando aveva già
Il pallone bloccato tra le mani. Intervento anche rischioso quello di Gabi. Chiaramente non aveva intenzione di colpire l'avversaria, voleva arrivare sul pallone, forse ha anche provato a saltarla perché ha saltato Gabi quando ormai era troppo tardi. Seconda moneta dalla sua squadra, Gabi De Souza. Nome completo Gabriela De Souza Ruda. Da tutti conosciuta come Gabi. Oltre lei a moneta ricorda Arianna Bovo. Uscirà per un momento Carboni Tonga, entra dunque Giulia Ricottini. Sbaglia Resu, non appoggiando bene a Mendes, il kick-off può attaccare. Gabi lotta con Coquito, lotta sudamericana. Coquito finisce giù, l'ultimo tocco, preme il kick-off, non c'era fallo. Adesso rimprovera Bottini. Il kick-off può giocare con Borges che vorrebbe l'angolo, non concesso. Poi sì. Lancia via Resu un po' per la paura, momento di apnea per il Cagliari, momento in cui il kick-off può spingere per cercare la vittoria. Coppari contro Mendes, la meglio Mendes, lotta ancora Coppari, poi tocca la palla e Bottini dice ha toccato la palla. Possesso Cagliari, 5:51 ancora da giocare, palla per Vecchione un po' troppo lunga, Pepe prima di lei. Si tocca la caviglia Vecchione, ma deve alzarsi tra la squadra, non c'è fallo, invece sì, fischiato ora da Colangeli. Giù Gabi, tanti interventi duri adesso, tanta voglia di vincerla, tanta voglia di non mollare un centimetro. Mendes dice, ha detto all'inizio non l'ho toccata, il contrasto c'è stato. Sì, in ritardissimo Mendes, ha anche rischiato il cartellino giallo, ci sarebbe stato. Basta tornare indietro qualche secondo con la diretta, anche voi potete. Nettamente in ritardo Mendes. La testa ancora del Cagliari con Areso, allora il possesso kick-off sinistro di Bovo deviato. Ricottini attenta, vorrebbe lanciare subito, lo fa per Vecchione, un regalo al kick-off che attacca ancora. Fermata Coppari da Areso, che poi è uscita subito per Virdis, dall'altra Borges di testa, la testa anche di Mendes. Momento caotico, momento con tanti spazi, con tante occasioni, con tanta voglia di vincere, questo che vogliamo vedere. Vecchione col fisico, regge, vuole una mano, ci pensa, poi vuole fare da sola, ancora Vecchione, però va a chiudersi dove non c'è più spazio. L'ultimo tocco è anche il suo, non può farla uscire, alla fine esce e alla fine è rimessa a kick-off. Subito avanti, altra palla non buona, tanta frenesia adesso, tante scelte sbagliate. Sanno entrambe le squadre che possono vincere, la vogliono vincere, ma stanno perdendo lucidità. C'è anche la stanchezza chiaramente perché mancano 5 minuti alla fine, però bisogna avere anche la lucidità di ragionare quel momento, di non farsi prendere dalla fretta. Pellegrini intanto prende l'angolo, attacca il Cagliari. Cucchito a battere, chiama lo schema.
Al volo Pellegrini no, al volo no, perché ha lisciato, era tutta sola. Poi non era una palla comodissima, Pellegrini che regalo per lei. Stavolta ha sbagliato Pellegrini, stavolta ha graziato le sue ex compagne. Russo la protesta, Russo ha fretta, se l'è presa tantissimo con Pepe per questa mancata velocità. Borges pressata, arriva anche Coquito, Virdis si dimentica il pallone, succede di tutto. Pellegrini, Lemurata, Coppari, lei non è mancata di attenzione di una partita iniziata la sua con 2 errori di controllo facili. Poi però è cresciuta minuto dopo minuto, tra le migliori in campo Coppari, al di là del gol segnato. Bofo, Ricottini aspetta di poter utilizzare le mani, potrebbe andare vicino, poi sceglie lungo. Vecchione lavora contro Bofo, Virdis, vediamo se cerca il tiro, 1 contro 1 con Manieri, cerca il fondo la Virdis, passa Virdis, la mette in mezzo, l'ha toccata Pepe, Coquito era lì pronta a insaccare. Ancora il Cagliari. In 3 tutte dietro, nessuno entra dentro, si avvicina ora Vecchione, cerca la porta, sarà rimessa laterale per il kickoff che fa tornare dentro Gabi. Sta per tornare dentro anche Furno, deve aspettare però la rosso-blu. Ricottini, Coquito, rischia Coppari, Gabi, primo pallone da quando è rientrata, Gabi trova la deviazione, trova l'angolo, può attaccare il kick-off subito con Manieri dentro l'area, dall'altra parte Coppari, palla per lei col mancino, le mette in mezzo, suola di Manieri, troppo debole, poi Gabi sul fondo di poco. Adesso è il momento di Furno, fuori Coquito, è tornata dentro Gabi, sono tornati i problemi per il Cagliari. Per produzione offensiva la migliore in assoluto della sua squadra, Gabi De Sousa. Solito duello là, Vecchione resiste, Vecchione, Virdis, la sponda non è precisissima, non è neanche precisa Gabi che non si accorge di essere ad un passo nel laterale, poi bisogna battere perché il possesso del kick-off. Con palla in movimento, la battuta dalle Cagliari. Cagliari che adesso si riprende la rimessa con il lavoro di protezione di Pellegrini. Tripletta per lei, ma non sta bastando per il secondo successo del Cagliari. Vecchione ha cercato il tunnel, Pepe si è imposta, però stavolta l'ha sprecata Vecchione, poi Ricottini in 2 tempi, ma adesso è un tiro ogni 2 secondi. Ancora lancio lungo, Pellegrini cerca la porta, palla altissima. Lancio sbagliato, di nuovo possesso rosso-blu, dentro Mendes, fuori Vecchione che prende ossigeno. Pellegrini da pivot, Mendes da laterale, eccola Pellegrini, vuole giocare per Virdis, Coppari, giocatona, poi dall'altra parte non arriva il pallone a Borges, grande intervento di Furno. Incrocio dei pali, ma direttamente da rimessa laterale, non c'era stato nessun tocco su questa rimessa di Manieri. Adesso pallone lento, è occasione anche per riprendere fiato da una parte e dall'altra. Si sente la voce di Russo, le sue indicazioni. Pellegrini non controlla bene, poi lotta con Manieri, vorrebbe l'angolo, alla fine
E lei l'ultima a toccare. Si è visto abbastanza chiaramente anche da qui. Lungo Pepe. Ma lungo dove non c'è nessuna. 2 minuti e mezzo. 4-4 il punteggio. 3-4 il conteggio dei falli. Virdis tante volte ha rischiato oggi in questa giocata, ma adesso non è più momento di errori. Adesso ogni leggerezza è fatale. Virdis, sempre Virdis, ancora Virdis, se la porta fuori. Il pallone era già uscito. Per sicurezza Pellegrini l'ha messa dentro, ma era già tutto fermo. Borges colpisce, Pellegrini, attenzione, Pellegrini, Pepe per la seconda volta chiude le gambe e salva il kickoff. Poi Coppari in mezzo per Borges, anticipata, sbuca Gabi, la solita Gabi col tunnel su Furno e giù, ma non c'è fallo secondo i due arbitri. Allora Mendes dall'altra parte, Pellegrini alza questa palla che però è un cioccolatino per Pepe che è obbligato a fermarsi. Ancora giù Gabi, dubbio in effetti sull'intervento. Effettivamente sono incollate, fa il tunnel Gabi, ma è già incollata a Furno, quindi ci poteva anche stare il fallo, perché mantiene comunque la gamba larga Furno, poi Furno non può scomparire e c'è da dire che c'era anche pronto il raddoppio. Qua conta tanto l'interpretazione degli arbitri. Si riparte dalla rimessa del Cagliari che con fair play restituisce. Ho dovuto ripetere. 1 minuto 41 secondi. Siamo agli sgoccioli, sempre 4-4 al Palaconia. Pellegrini ha recuperato, c'è anche Mendes, Pellegrini, passa Pellegrini, col tacco voleva Mendes, non l'ha trovata, allora a lungo, Borges con la testa, è un regalo a Mendes. Ragiona con Furno, Virdis, altro pallone perso, poi però recuperato da Virdis, Mendes, non vuole rischi. Deve uscire Furno per Vecchione, Cagliari all'attacco nel finale, ma il possesso del kickoff, 76 secondi. Secondo palo Borges, liscia, Pellegrini si prende la rimessa. Poi Borges, Ricotti di Borges, il gol del 5-4, questa volta non ha sbagliato, col doppio tentativo a disposizione. Bruno Borges, kick-off in vantaggio, 1 minuto e 6 secondi alla fine. In rimonta, il kickoff va rimontato sotto anche all'andata in casa però sua nella passata stagione. 66 secondi per difendere questo gol. Bruno Borges può essere l'eroe della partita, che però è ancora da decidere. Da lontanissimo di Forza Virdis, più di frustrazione che altro. La capitana del Cagliari, è lei che ha perso il pallone, poi è nato il gol del kickoff. Adesso si prepara a essere la giocatrice in più in attacco, entrerà per Ricottini. Mendes, davanti non c'è nessuno,
Coppari, Ricottini, poi Mendes lo sa Coppari, Gabi sbuca fuori Ricottini, Virdis incerta, ancora kick off, tanti errori del Cagliari, ma la parità c'è ancora, 38 secondi, Virdis, arriva anche Pellegrini, Virdis vorrebbe tirare, non lo fa, Pellegrini, Virdis, eccola Resu, Virdis, Vecchione, Virdis dall'altra parte la vuole Pellegrini, ancora a chiudersi invece sulla sinistra, poi Mendes e poi la deviazione che saluta Pepe che colpisce il tetto del palazzetto, 12 secondi, possesso Cagliari, è l'ultimo attacco di questa partita, Aresu, lo deve sfruttare il Cagliari come se fosse un'azione di basket, Vecchione si deve stringere invece il kick off per difendere, deviazione incredibile con l'autogol e 5-5. Che finale al Palaconia, la ripresa il Cagliari, per me più autogol, può essere gol di Virdis, per lei è una liberazione perché c'è il suo zampino in questo pareggio, c'era il suo zampino nel vantaggio del kick off a 3 secondi dalla fine e nuovamente parità, 5-5. Solo un tiro per il kick-off, non c'è altro. Gabi addossa Vecchione, un secondo. Non c'è il tempo, ci proveranno comunque. Palla avanti, finisce qua. Che spettacolo al Palaconia, ci hanno fatto divertire. Cagliari e kick-off. È finita 5-5, muove la classifica il Cagliari. La muove anche il kick-off, per il kick-off è il secondo pareggio consecutivo per il Cagliari, invece è l'interruzione della striscia di 3 sconfitte consecutive per il Cagliari, 3 gol dell'ex Pellegrini, poi Coquito e Virdis. Per il kick-off invece la doppietta di Gabi, poi Coppari, Bovo e Borges. Immagini sul centro del campo, immagini sulle squadre che stanno per salutare il pubblico, stanno anche per salutarsi, tutto sommato per quello che si è visto. Un pareggio che ci sta e allora io ringrazio tutti voi che ci avete seguito, non fermatevi, continuate a seguire tutti i contenuti della Lega Divisione Calcio, grazie a Alberto Calcio a 5, ovviamente Divisione Calcio a 5, grazie a Alberto Tosini per aver avuto a cura delle immagini. Da Legifalco è tutto, buona domenica.